La soluzione degli allagamenti periodici che si verificano in via Mottinello si trova al di là del confine di Rossano, verso Galliera Veneta. L'accumulo di acqua, secondo il vice sindaco di Rossano Veneto, non dipende, almeno non totalmente, dalla pendenza che arriva da via 11 febbraio. Se così fosse, basterebbe un tombino in più o un pozzo perdente in più, però noi abbiamo dimostrato loro in più occasioni che questo noi lo possiamo fare anche domani mattina, ma non va a risolvere il problema. Perché il problema, per essere risolto alla radice, ed è proprio il caso di dirlo, dovrebbe essere preso in mano a partire da un segmento di marciapiede che insiste in lato Galliera. Bisognerebbe completamente toglierlo, si tratta di pochi metri, 2 metri, 1,5 metri, 2 metri. Il marciapiede fa tappo in un ruscello che è vuoto, in un alveo vuoto di una vecchia roggia. Ecco che in questo modo quell'acqua là defluirebbe completamente in questo alveo. Questa è la prima ipotesi, ma ce n'è anche un'altra. È quella di tirare su tutta la via, di farla non a dorso d'asino così come adesso, ma in modo inverso con le caditoie centrali. La volontà di farlo c'è e le amministrazioni si devono solo trovare per capire qual è delle soluzioni, qual è l'una.